Del Piero, Del Piero, Alessandro Del Piero, uoi Del Pì, Del Pì ma perché non mi fai fare i provi di andare a giocare? Non posso, mi dispiace, non ho queste possibilità Ma perché Del Piero, io so forte in coppa e due ala Ja, Del Piero, Del Piero, in coppa fai scivolo Ma non posso far giocare, un guardillo come te non lo posso far giocare E lei ci capite, fanno uguale un bullastro come te, ma fanno uguale un guardillo come bebe Ale, che fai? No mamma, sto parlando con un mio amico che ho conosciuto, grazie al calciatore del Napoli Pabolla Comunque Del Piero, siete, non volevo capricere, non si mancano qui le sa berra C'è ragione che il suo popo è ragione Ale, ma è grazie a qua Giulietto che parli con gli uccellini? No, è grazie al suo cannone fra lui, che se io ci mettevano un muschio di mamma e io ne parlavo pure il bambino